fratello, non dico collega, era un fratello, come lui si definiva chiamare a me fratello. Siamo cresciuti assieme, io avevo 24 anni, allora collaboravo col mercatino. Lui mi disse di venire con lui alla Sicilia perché ci serviva un'altra spalla così, perché il lavoro era molto. Io ho dato il mio ok, oltretutto una persona molto simpatica e spiacevole bene proprio da tutti, amico di tutti, dai potenti ai più umili. In pratica qualche aneddoto simpatico, una volta mi ricordo per l'attaccamento che aveva al giornale, eravamo andati in un matrimonio di un nostro collega. Allora la macchina stava scivolando, l'hanno chiamato perché era messa con la prima in salita, con una strada bagnata, droggiolevole, davanti a una chiesa di Tre Castagni. Lui devia la macchina sbatte nel palo, si spacca il vetro, c'è in testa un vetro. Lui che cosa fa? Si leva il pezzo di vetro dalla testa, prende il giornale alla Sicilia, se lo mette in testa, andiamo all'ospedale. Oh, ci va con l'ospedale. Prima dobbiamo andare alla Sicilia, devo portare le fotografie per dire l'attaccamento, prima veniva il giornale e dopo si doveva curare lui ha dato sempre la vita, addirittura delle volte lo trovavo in agosto a 40 gradi nella camera oscura seduto, dice, ma che fai se tu non ci vai a mangiare? E se il giornale ci serve qualcuno che faccio? Che è cresciuto con la sua unica bandiera, con l'amore per l'azienda e se n'è andato ancora ogni tanto lavorando, magari se poi la sera si sentiva male mi telefonava, dice sto male, dice però io devo lavorare, ancora devo lavorare. Perciò se n'è andato, l'ho sentito domenica scorsa per l'ultima volta, che facevano sempre per le squadre, no? Era andato a Scordia. Lui è molto amico dell'allenatore del Siracusa, che dice che ha fatto questa cosa, ha vinto, dice ma che fai, sai lo Scordia? Dice no, non è vero, qua. Dice comunque state attenti nella strada, ci vediamo più tardi. Non l'ho sentito più, l'indomani mattina alle 8:30 mi è arrivata questa brutta notizia che Gianni non c'era più. E così è finito, però io ora sono il più anziano, in pratica, dopo Gianni D'Agata, si può dire, ripercorrerò le sue orme facendo quello che ha fatto lui, che è stato un vero maestro e mi ha insegnato un sacco di cose.